L'amico di Patassoli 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 Ma che diavolo stanno facendo? Stai calma, aspettami qui Vado a parlare io con loro No, Paul Paul guardami Non puoi lasciarmi qui da sola con Sophie? Stai calma, stai tranquilla Scendete tutti quanti da qua Alla cazzo di macchina Avete ucciso il nostro presidente Questa volta non ci scappate Vi rispediremo in Etiopia Per la via più breve Il fiume Tieni il motore acceso E aspettami qui Ci sono io con voi Papà Papà torna subito Promesso Capà torna subito E aspettami Capà torna subito Restore E aspettami Capà torna subito Grazie a tutti. Potete andare. Andrà tutto bene. Fate come vi ha insegnato. La canna! Ammazzate la canna! No! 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 No!